Ci siamo, ci siamo, ci siamo, scrivi lì, vai Easy Easy, facilissimo ragazzi Cosa sta scrivendo, vale? Nakos, Nakos, Nakios Come in cazzo si scrive? Ma raga, Nakos, porca tu Madonna, Raffi che scarsi che sono Ma chi è che sta ritegnando? E' Luca Avete nomi strani Ma dai, ma che cazzo fai la giacca? Ma fai la cravatta Eeeh L'addobbo giaccario Fallo senza Cos'è? Questo è Vale, per forza Subscribe So Cos'è so? No, è tipo 50.000 follower Raga, cosa? Epsilon Bravo Ma cos'è? Cos'è? Eh, quella Y mi aiuta No, lo stai Ehi 50.000 community di Youtube Ci sta Però Grazie Se non l'hai indovinato Se non l'hai indovinato si è un fallito Bravo, bravo Luca, bravo Eeeh Allora Non lo stai disegnato Non puoi scrivere Sì che posso Sì che posso Capo Di La Non voglio sapere Come? No No È divertente In un'altra cosa Tu ti prenderà Eh ma è normale Dai Raffi scusa 5336 Che cazzo è? 5336 Zuccate Zuccate Facilissimo Ma più cosa può essere? Gatto dei miei stivali Hai capito? Perché il gatto ha preso i miei Di stivali I miei Esatto Cosa ridi Vale? Tu Chi sta vincendo? Tu Io Tu come al solito Questa è una roccia Questa è la roccia The Rock Proprio Sì ma poi Chi inizia con lei? Vale ma io mi devo incazzare No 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 rispondimi Mi devo incazzare No no L'ho fatto normale Ma vaffanculo No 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 Adesso mi incazzo Vedi lo sapevo C'è uno per disegnare un iceberg Fa una pepita di ghiaccio Ma è una pepita di ghiaccio Ma ammazzati Ma lei Ma non è un bianco Perché c'è lo schermo tutto nero? Dai Enigma Poi È abbastanza semplice Raga è facilissimo Notte diviso due Mezzanotte Oh Mezzanotte Eh sì Ma vaffanculo Vai Dio carotide C'è dai Un po' più difficile Rafi Basta vale mi hai rotto il cazzo di indovinarle sempre prima tu Non sono come lei e te lì che sta lì Eeeh Eeeh To Cos'è? Ma che cazzo? Che cosa strana Ma è Luca Easy Lo capito Si ma Luca Ma che cazzo? Ma non ha senso il tuo modo di disegnarlo Cos'è sta roba? Vale vale Il salvataggio di Silent Hill 2 Eh sì Taglio Taglio Dovevi chiamare Sigma Ma non ha chi vero E' quello è il libro E' un libro E' un libro particolare direi Stavo per scrivere bugia ma non riuscivo Ma come mango Che cazzo è? Cos'è? Che suona a destra? Un brufolo K Arancia Un po' un bordo Cosa porta l'aranza? Oh No Vaffanculo Ti odio Sono comunque in vantaggio Vale Sono comunque in vantaggio Ti verrà a prendere la troma Luca Cos'è? Che pale sti rebus Disegnate Non è un rebus Non è un rebus E' un berus Sembra un po' fortissimo Ma che cazzo è? Grande Dai Dai anche basilare cioè E' sottile così Ti incazzi Aki Ti incazzi Ti giuro E' sottile così Aki no ti incazzi tantissimo Filati Eccolo Hai incazzato Eccolo lì Eccolo lì E' partito Un po' l'inverso Eh Micchia A proposito Di sponsor Ragazzi Ecco Non è vero Non ho Di sponsor Io magari Non ho manco Nessuno che mi guarda Figurati Di sponsor Ah ma sta disegnando Vale Ecco perché Una scatola Era fatta bene E' una scatola Era intuibile Era intuibile Era una scatola Aki questa è una scatola Ma poi Ma poi Scusami Ma io voglio Ma io voglio capire Il bisogno Di dover fare Una scatola Su uno sfondo Verde schifo Era il prato Quello Ma poi che cazzo E' Le Le Poi Delle linee Bianche e marroni Poi vista dall'alto Che non capisci Cioè sembrava una switch Di Tutta sport Eh Vedi che Hai capito